utilizzando due tipi di succhi, un succo d'uva e un succo al cranberry, che è il noto mirtillo americano, dalle caratteristiche appunto molto acide, quasi aspre. Nel contempo ho messo anche uno sciroppo al polline fatto da noi, quindi con acqua, zucchero e polline. Andrò a shakerare il tutto. Colmo di ghiaccio e andremo a riempire a fill con un po' di tonica Tassoni al Sambuco e cedrata Tassoni, prodotti locali per valorizzare appunto i prodotti territoriali. E voilà. Che abbiamo utilizzato il mirtillo rosso americano come garnish, suggerisco un rametto di ribes nostrano invece. E il nostro analcolico è pronto. In English? With this one, we put cranberry juice, lemon juice and a syrup made with the honey. Then we put the tonic water made by Tassoni and the cedrata made by Tassoni as well. We fill it up with ice and then like garnish we put some raspberries. Voilà. The label. The label is the one. We turn it up.